Allora, dovremmo già essere in live, immagino. Credo di sì. Accettiamo tutto. Ok, dovremmo essere in live. Buonasera a tutti, benvenuti al nuovo video del canale Labirintando con Iana. Messo in palla la telecamera, scusate. Ok. Scusate un attimo, mi si è impallato qualcosa. Ok, dovrei esserci, dovrei aver sistemato tutto, sono accavallate tutta una serie di cose. Comunque, buonasera a tutti, non so chi siate e quanti siate in questa live, comunque nel frattempo ci facciamo una bella chiacchierata col mio amico Francesco, sono molto felice di essere qui con lui, Francesco Mastro Battista, siamo ormai amici, lo definisco amico perché è vero, mi piace definirti così al di là di tutto. Niente, ti ho voluto invitare perché nel mio canale affronto tutti argomenti, diciamo, umanistici, intellettuali, fino all'esoterismo, tutta una serie di questioni simboliche, antropologiche. Però, insomma, diciamo che abbiamo fatto tutto un percorso dove andavamo a scavare anche un po' nel passato, fondamentalmente. Quindi mi sembrava anche giusto dare uno sguardo attuale, cioè riportare il nostro sguardo, il nostro focus a qualcosa di contemporaneo. Perché effettivamente poi noi topi da biblioteca perdiamo un po' la cognizione dello spazio-tempo a furia di studiare tutta una serie di questioni, quindi ogni tanto è bene anche fermarsi e guardarsi attorno, vedere cosa sta succedendo. E ho pensato che non poteva esserci persona migliore di te, visto che io e te facciamo tante chiacchierate in questo senso, quindi ho detto sì, assolutamente mi piacerebbe avere Francesco per insomma avere anche un dibattito come facciamo anche quando siamo in privato, ecco, anche perché tu sei un ragazzo molto giovane, ma io ti ho sempre detto che comunque ho uno sguardo molto arguto verso il mondo e quindi mi piace proprio confrontarmi con te. Benvenuto Francesco, prima domanda di rito, diciamo, è quella di presentarti tu stesso al mio pubblico e dire chi sei, cosa fai, insomma, raccontaci prima di tutto un po' di te. Allora, innanzitutto ciao a tutti coloro che ci stanno seguendo e che vedranno poi, diciamo, in replay questa diretta. Grazie soprattutto a te, Marta, per l'ospitalità. Come ha detto Marta, naturalmente è nata questa amicizia un po' col tempo, prima in campo lavorativo, poi anche al di fuori, ed è veramente una bella amicizia di cui e quando parliamo un po' di tutto, si parla di tutto e di un po', dai temi politici a quelli spirituali, fisici e metafisici. Io, per quanto riguarda la mia presentazione, posso dire di me stesso che sono un reporter indipendente. Ho fatto varie collaborazioni con alcune realtà dell'informazione indipendente, come dire, del giornalismo indipendente, della controinformazione, ecco. C'è qualche problema in telecamera? Vedo qualche piccolo problema. Sì, scusatemi, io ogni tanto impazzisce il mio computer, abbiate pazienza. No, però questa cosa mi consola, Marta, perché in genere nelle dirette sono sempre io quello che ha problemi tecnici. Questa sera il problema non è il mio. Ci No. passiamo alla sfiga tecnologica, Fra, non c'è niente da fare, un giorno l'uno, un giorno l'altro. Comunque dicevo, sono un reporter indipendente, ho collaborato con varie realtà anche editoriali e sempre dell'informazione alternativa. Sono di Fondi, una città di circa 40.000 abitanti della provincia di Latina, quindi sono della regione Lazio. E di recente, tra l'altro, sui nostri territori abbiamo avuto anche delle elezioni regionali che hanno avuto un ampio dissenso interno che si è poi tradotto in un'astensione altissima come mai nella storia precedentemente, ma di questo ne parleremo più avanti. Sì, raccontaci anche un po' del tuo retroterra culturale, cioè su che basi ti piace analizzare la tua realtà, che tipo di studi hai fatto?
Allora, io ho studiato a Roma, quindi diciamo mi sono formato proprio al centro di questa Italia, presso l'Università LUMSA di Roma, e lì ho studiato Scienze della Comunicazione con indirizzo giornalismo, perché mi è sempre un po' interessato analizzare le cose da un punto di vista critico. È un difettuccio che mi porto dietro da quando sono più piccolo, dai tempi del liceo, perché ho fatto il liceo classico nella mia città, in cui ho fatto esperienze un po' così da rappresentante di istituto, esperienze che fanno molti ragazzi, diciamo, che sono appassionati un po' delle attività sociali, delle attività politiche, e poi da lì è nata la volontà di voler analizzare in modo più dettagliato, più concreto la realtà che ci circonda. Quindi poi all'università mi sono dedicato un po' al giornalismo, studiando comunque sotto la guida di professori abbastanza molto seri, alcuni molto seri, che poi diciamo appartenevano a ambiti giornalistici anche prestigiosi, usiamo questa parola, e della mia realtà politica, io mi sono sempre dedicato alla politica anche a livello locale, in passato ho anche fatto politica, non nascondo questa cosa, e quello che mi è sempre piaciuto è attuare un tipo di politica prettamente sociale e popolare. Io utilizzo sempre questi due termini e sono gli slogan che ho sempre usato in tutte le mie campagne elettorali. Una cosa che non ho mai molto tollerato sono i vincoli partitici, che non ho mai digerito, tanto più che per un periodo della mia vita mi sono dedicato al civismo. In quanto reputavo l'unica, e reputo tuttora, l'unica soluzione per far esprimere degnamente e in toto la volontà del cittadino, al di fuori poi di ordini dall'alto e volontà politiche che nulla hanno a che fare con la nostra realtà territoriale. Quindi io diciamo, usiamo questa, non voglio sembrare un secessionista, un federalista, ma io sono per una sorta di autonomia territoriale. Ecco, ho sempre sostenuto questa cosa, perché poi il mondo è bello perché è vario. L'Italia, ad alcuni piace il concetto d'Italia, ad altri no, diciamo, per come è fatta, è bella perché è varia, perché ogni luogo ha le sue tradizioni, e io ho sempre voluto analizzare questo. Della mia terra quello che posso dirvi è che diciamo in questo momento politicamente non è assolutamente, non viaggia in situazioni politiche semplici, però perlomeno a Fondi, dove vivo io, abbiamo avuto un glorioso passato, abbiamo espresso grandi artisti, grandi registi addirittura. C'era Libero De Libero, è stato un grande pittore, c'è stato Giuseppe De Santis, che è stato uno dei più grandi registi italiani, e Pasqualino De Santis, che si occupava di fotografia nell'ambito cinematografico, i fratelli De Santis, che sono stati importantissimi a livello cinematografico. Forse Marta conoscerà qualche film di Giuseppe De Santis, Riso Amaro ne è un esempio, ma ce ne sono tantissimi altri. E anche in questa città qualche anno fa si è trasferito anche il maestro, grande maestro lo definisco io, perché è stato anche il mio maestro, Lino Capolicchio, grande attore del cinema, che purtroppo abbastanza di recente ci ha lasciati, però ci ha lasciato anche una grande eredità artistica e culturale. Sì, sì, mi ricordo di queste cose, ne abbiamo già parlato. No, troppo interessante che, insomma, il tuo sguardo è un po' variegato, cioè hai una cultura personale, sicuramente ti sei occupato molto di politica anche in senso ampio, no? Quindi proprio la gestione del territorio, in questo senso, del luogo e della città in cui si vive. Contemporaneamente appunto le arti, tutto ciò che è espressione e anche comunicazione, perché ti sei occupato moltissimo anche di questo argomento. Quindi sei pronto per la telecamera, per fare questo viaggio nel mondo web moderno, perché ovviamente attualmente è cambiato tutto, anche il modo di comunicare. Hai anticipato un po' di questioni che volevo affrontare insieme. Allora, ho detto proprio che è una questione di sguardo. Io ho dato molto uno sguardo sul passato, molto uno sguardo simbolico, antropologico, e adesso volevo dare uno sguardo un attimino più attuale, quindi diciamo per certi versi un po' sociologico.
non mi lancio in questa cosa perché non sono una sociologa, non ho fatto studi sociologici, però diciamo uno sguardo più attorno a noi. Quindi mi interessava anche fare un po' appunto questo confronto tra noi. Io non voglio che oggi sia un'intervista vera e propria, ma più che altro un confronto parlando di vari argomenti. Per quanto riguarda appunto la questione dello sguardo, volevo dare uno sguardo molto più da vicino. Tu hai detto appunto un po' di cose della tua città. Io attualmente della Sardegna posso dire che insomma tutte quelle cose che si temevano moltissimo nel mondo, diciamo, complottisti, tra virgolette, cioè il fatto che la Sardegna sarebbe stata terra svenduta in questo processo di transizione ecologica, tutta una serie di cose, diciamo che sono molto, molto veritiere, cioè stiamo avendo notizie del fatto che comunque la nostra terra è completamente mira, predatoria delle grandi multinazionali, in combutta allegramente con lo Stato italiano. Ne approfitto per dire che appunto a me il concetto di Italia non piace per niente, né antropologicamente né politicamente. Antropologicamente perché ovviamente non esiste un'Italia, ma esistono tante Italie, proprio da un punto di vista di dislivello interno. Politicamente men che meno, perché io sono indipendentista, quindi assolutamente il concetto di Italia anche come Stato nazionale è un concetto che subisco, sicuramente non anelo o voglio rivendicare in qualche modo, anzi. E quindi niente, stiamo vivendo una situazione molto, molto contrastante, dove pochissime persone che risiedono nei territori cercano quanto più possibile di, insomma, tutelare i territori, ma è una questione molto complessa. Combattiamo veramente con dei giganti in questo senso. Tu mi dicevi che dalle tue parti non c'è questo problema della transizione ecologica, però più che altro si sente insomma un po' di indifferenza nei confronti dell'amministrazione, no, in generale. Mi parlavi Sì, delle elezioni regionali. sì, diciamo allora, il discorso ecologico è un discorso che non è che si percepisce tanto nel piccolo quanto nel grande, cioè di conseguenza ricade su di noi nel momento in cui il mainstream internazionale lo comincia a sdoganare a reti unificate su tutto il territorio italiano. Però diciamo non è un'esigenza territoriale particolarmente, ma spiego anche il motivo. La deriva green ecologista greteggiante, chiamiamola così con il vero nome, è un qualcosa tipico delle sinistre radical, liberal, ognuno poi, ci sarebbero tanti termini, generi e sottogeneri per definirle. Nella nostra regione invece, e le ultime elezioni regionali di poche settimane fa lo possono testimoniare, c'è stato un completo disinteresse verso la politica, giustificatissimo, attenzione, perché è inutile condannare e puntare il dito, che praticamente ha portato da una parte alla scomparsa dell'ala sinistra che fino all'altro giorno ha governato la regione Lazio attraverso il presidente Zingaretti, dall'altra ad un'astensione al 60%, che ha favorito, che diciamo questa astensione ha danneggiato sia destra che sinistra, però nell'astensione all'interno di quel 40% che ha votato comunque è stato favorito il centrodestra. Per quale motivo c'è stata questa astensione? Perché poi dobbiamo anche chiederci, innanzitutto per la mala politica, il malgoverno della regione Lazio, scusate se sono un po' raffreddato, ma dobbiamo capire anche che sia la sinistra che la destra nella nostra regione hanno provocato seri danni, specialmente in materia di sanità. Io, nel mio piccolo, ho fatto molte battaglie quando mi dedicavo di più sulla sfera politica in merito al nostro ospedale. Noi abbiamo un ospedale qui a Fondi, che è l'ospedale San Giovanni di Dio, che è stato ridotto in questo stato di semichiusura, diciamo, proprio a causa di decisioni sbagliate e probabilmente, tra parentesi, anche volute.
A livello sanitario c'è stato un taglio di fondi che fa veramente paura. C'è stata quella che viene chiamata desanificazione nel Lazio ed è dovuta principalmente alle scelte scellerate di questa sinistra che ormai ha abbandonato ogni logica, diciamo, della sinistra tradizionale, degli intenti che si era prefissata, insomma, negli anni dopo, forse, di questa evoluzione poi ideologica. Tornando al discorso del mio territorio, dobbiamo parlare male, però male, oggettivamente male, anche dell'amministrazione della destra. Noi abbiamo avuto i governi Storace e dopo Polverini, che comunque non sono stati migliori. Ricordiamo il famoso scandalo della Polverini, dei festini con le persone travestite da maiali. Cioè ce ne sarebbero, insomma, di episodi degradanti per i nostri territori, per la nostra cultura, per le nostre istituzioni da rammentare. E quindi tutto quello che è successo lo hanno risentito fortemente i cittadini e purtroppo sull'esito delle elezioni sono stati praticamente sfiduciati tutti i politici. La Meloni l'altro giorno ha festeggiato la vittoria del presidente Rocca, ma mi è sembrata, passatemi il termine, perdonatemi questo francesismo, un po' una paraculata, perché la Meloni non si è interrogata su questo forte tasso astensionistico che attenzione, non è avvenuto solo nella regione Lazio, ma in forma minore, ma sempre decisiva, anche in Lombardia. E quindi è interessante anche capire un'ultima cosa. A proposito di queste elezioni regionali, c'è stato il mainstream che non è che si è interrogato sulle motivazioni che hanno spinto le persone a non votare, fondamentalmente. No, semplicemente si è limitato a dire che piano piano l'Italia si sta avvicinando all'America e ad altri posti, a suo dire, più emancipati, dove vota una stretta minoranza. Queste affermazioni sono molto gravi, secondo me, perché oltre che non prendere in considerazione il cittadino, fanno veramente capire che c'è una volontà di globalizzare le nostre vite su un modello, su una scala che è quella statunitense, per esempio. E questa cosa mi preoccupa molto, sono sincero. Sì, un'incidenza dell'atlantismo, io lo dico da sempre che è il male del mondo, però adesso è diventato anche quasi banale, dopo 2 anni di pandemia, guerra in Ucraina, è anche banale dirla questa cosa, però sì, sicuramente è evidente una volontà di appiattimento, di globalismo, non so, anche delega da parte degli stati nazionali occidentali, soprattutto europee in questo senso, verso sovrastrutture che sono prettamente economiche fondamentalmente, quali le multinazionali. Cioè ormai è evidente che il mondo si sta strutturando in questo senso. Tu prima hai fatto riferimento alla questione della sanità. La sanità è proprio una questione vergognosissima, nel senso che comunque sono decenni che hanno privatizzato pian piano, tassello per tassello, il sistema sanitario italiano. Poi ovviamente questi anni, pandemia, tutte le questioni che si sono messe in mezzo, è stato acceleratissimo questo processo e nel giro di un paio d'anni ci siamo ritrovati veramente in condizioni pietose, vergognose, cioè non abbiamo neanche più la forza di descrivere quanto sia vergognosa la situazione, talmente è caduta in basso così velocemente. In Sardegna la questione è veramente terribile, terribile, Francesco. Cioè, io ho sempre parlato della dicotomia sia culturale, ma quella è una cosa interna, quanto soprattutto la dicotomia istituzionale, infrastrutturale che c'è tra l'interno dell'isola e l'esterno dell'isola. Cioè nelle coste siamo serviti malissimo, non c'è nulla, quello che c'è funziona male, però qualcosa c'è. All'interno è veramente la desolazione, cioè non c'è un ospedale,
non c'è un presidio medico di nessun tipo, e quando c'è sta cadendo a pezzi oppure lo stanno completamente spolpando. Quindi immaginati, c'è l'interno che è anziano, spopolato, dovrà comunque recarsi sulle coste. Guarda, non so, cioè, io vedo del dolo in questo tipo di lavori qua, perché sono talmente chirurgici e metodologici che mi sembra che ci sia proprio un lavoro specifico dietro, perché sì, va bene, le cose vanno male a un certo punto, si sa come funzionano i meccanismi anche appunto sociologici, però qua io ci vedo proprio una cosa sistematica, lì diventa un pochino più inquietante. Poi ci danno dei complottisti con facilità, però quando noti tutte queste cose in questo modo un po' fa riflettere, no? Assolutamente, assolutamente. Va bene, sì, io invece per quanto riguarda le questioni regionali, devi sapere che abbiamo il presidente del Consiglio, il presidente della regione Sardegna che è sotto indagine in questo momento, indagine per, non so neanche quali capi d'accusa esattamente, ma diciamo qualcosa di bello cicciotto, un po' come lui, non sono politicamente corretta, io ve lo dico già. Non so, cioè ci sono delle cose in mezzo che non è chiaro, comunque sono un paio d'anni che se ne sta parlando che lui avesse fatto insomma delle concessioni strane, venduto robe, preso soldi random, dato soldi random, insomma se ne parlava già da un pochino di questa cosa, dava cariche pubbliche a gente così, lui che in teoria... sì. Lui che in teoria dovrebbe essere sul primo partito nazionale sardo, in teoria con mire indipendentiste addirittura nel suo statuto del partito Sardo d'Azione, in teoria dovrebbe essere così. E poi niente, da queste cariche importantissime all'interno della regione a personaggi totalmente sconosciuti, così ovviamente non sardi, e quindi si è creata tutta una serie di polemiche. A quanto pare adesso ha ricevuto insomma l'indagine, l'avviso che è sotto indagine ufficialmente. Questi due personaggi si sono dimessi, poi si è scoperto che erano massoni questi due, quindi il gran maestro del Goi ha detto fuori dalla massoneria come osate, insomma, guarda, veramente in Sardegna, io lo dico sempre che in Sardegna ci sono più massoni che pecore, ma non mi crede nessuno, poi ogni tanto escono fuori queste cose, davvero, cioè, sono ovunque, cioè, escono dai fottuti muri, come si dice in gergo, sono veramente ovunque, quindi non so di che cosa ci si stupisca. Per quanto riguarda il nostro presidente della regione, non si capisce esattamente, cioè non è mai uscito fuori il suo nome legato a qualche loggia specifica, c'è questo pudore, non lo so, di rivelare questa cosa, però i dubbi sono forti ovviamente perché ci sono un sacco di cose strane. Questa laurea che gli avrebbero dato honoris causa in Albania, invece il rettore albanese ha detto noi quello non lo conosciamo. Cioè, veramente, io non so che dire proprio, non so che dire. Il problema è che in questa nazione, come di giri, le situazioni sono tutte analoghe, vedi? Una peggio dell'altra poi. Sì, sì. Poi vabbè, la laurea in Albania è un classico, non è la prima sì, volta. infatti a me sembra, guarda, ti giuro, a volte io penso che mi sto occupando di politica e poi trovo il gossip, a volte penso che sia esattamente la stessa cosa, cioè non c'è differenza ormai tra gossip e politica, cioè certe cose sono proprio spudoratissime veramente, cioè io quando penso a tutte le questioni delle, insomma, delle politiche interne alla mia isola, istituzionali, ci vedo delle cose che dico, boh, non lo so, cioè fare zapping, guardare Mediaset non è che cambia granché, cioè le cose sono esattamente le stesse. No, ti capisco perfettamente. Io quando l'ultimo anno di università decisi di fare una tesi che si intitolava La spettacolarizzazione del giornalismo dalla politica alla cronaca. E mi interessai proprio di questo aspetto. Tu hai letto forse qualche pagina? Sì, sì. Mi interesserebbe, e lo proposi questo tema al mio professore che era dell'ANSA. Inizialmente un po' titubante, poi però mi disse, fu molto gentile, facciamo questa cosa, e mi occupai, insomma, all'epoca c'era il gossip, figuriamoci adesso è triplicato, ma già si parlava dei Casini nudo sulla spiaggia, il lifting di Berlusconi,
terribile. Monti che andava in televisione col cane che aveva chiamato Empatia, perché poi sì, Empi con la Y, perché Monti non era empatico e quindi aveva chiamato il cane Empatia. E una serie di, io veramente, cioè, e ogni una tanto... serie di questioni di questo genere. Poi vabbè, non parliamo delle Olgettine e del caso Arthur, perché Esatto. lì siamo arrivati all'apice. E poi da lì c'è stato un costante peggioramento della questione, tanto più che oramai la politica in senso stretto non esiste più. Esiste il marito della Meloni, la figlia della Meloni, l'amante della Meloni, non so se esista, ma probabilmente parleranno anche di Sì, quello. a un certo punto sì. Sì. Infatti, a proposito di questo, allargando un pochino lo sguardo dai nostri territori locali, diciamo uno sguardo un attimino più di insieme per quanto riguarda lo Stato italiano, che io non chiamerò nazione, almeno con te non lo farò, no, non lo faccio mai in realtà, non posso farlo, è più forte di me. Infatti, a proposito di questo, del gossip che c'è dietro, allora, oggi ho visto il video di Pubble che parla dell'elezione della nuova segretario o segretario asterisco, che lei ogni volta che lo doveva dire non sapeva come definirla, anche io ho lo stesso problema. Segretaria, non so cos'è, segretaria sminuente, non lo so. Comunque, quella là, che si chiama, che io non riesco a pronunciarlo, tra l'altro. Ellie Schlein. Schlein, ok, forse ce la farò. Mi è venuta in mente una cosa, cioè che sarà proprio cioè, la prima cosa che ho immaginato, sapendo, ormai si sapeva, da appena si è detto il nome, era chiaro che avrebbero eletto lei, avrebbero fatto carte false in tutti i modi per eleggere lei, era la svolta del nuovo millennio che stavano aspettando. Però ho immaginato immediatamente, ok, quindi donna contro donna, ci sarà una bella lotta nel fango tra donne, finalmente ce l'hanno fatta, le fanno litigare in mezzo al fango queste due, mentre i vecchi tartarugoni sono lì che aizzano uno, aizzano l'altra. Le gare di polli. È terribile, cioè, è terrificante questa cosa, perché a livello contenutistico francamente non ce n'è. Io ti dico la verità, da un punto di vista comunicativo, di argomentazioni. Sicuramente il Presidente del Consiglio non mi ha mai disturbato ascoltarlo nell'arco degli anni, cioè io l'ho sempre trovata che avesse una buona capacità orale, al di là che non avessimo affatto gli stessi punti di vista né politici né dell'esistenza proprio, però sinceramente, insomma, l'ho conosciuto anche personalmente tantissimi anni fa e io l'ho trovata una ragazza in gamba, questo io devo essere sincera. Poi personalmente non avrà mai il mio voto, però sicuramente ha il mio rispetto come donna che ha fatto un percorso politico, al di là delle sue scelte in generale, il mio rispetto da donna umanamente ce l'ha. Quest'altra qua, boh, non lo so, cioè è spuntata fuori dal niente, mi sembra che non ci sia neanche veramente una forma, capito? Non solo che non c'è la sostanza, non c'è proprio neanche la forma. Questo non che mi spaventi perché lo accetto, è un dato di fatto, però cioè, se vai a prevedere quali potrebbero essere, insomma, le situazioni che si creeranno, è tutto gossip, situation comedy, roba del genere, non c'è niente. Cioè, è finita la politica, ecco, mi sembra che abbiamo dichiarato la morte della politica nazionale. Hai detto bene tu, non c'è forma perché vogliono che non ci sia forma. L'obiettivo finale, e la Schlein è la perfetta rappresentazione di questo, è quello di creare una società liquida. C'è un termine che a me non viene mai puntualmente, che è usato negli ambienti, diciamo, un po' gender fluid. Forse una società fluida, ecco, mi è venuto in questo momento. Liquida, fluida, che non ha forma, che non ha identità, perché che priva gli individui, specialmente quelli più giovani, della consapevolezza del proprio essere. Perché privarli della consapevolezza del proprio essere significa domarli meglio, cioè qui non è che serve fare un discorso spirituale particolare, semplicemente la situazione questa è, le persone che sono diciamo dietro determinate logiche, dietro le elezioni di leader, dietro tutte quelle
costanti, tutti quei costanti avvenimenti di gossip che caratterizzano la politica, sono persone che sanno perfettamente come funziona la psiche umana, persone che capiscono perfettamente di PNL e quindi, diciamo, sanno come condizionare i giovani, soprattutto le nuove generazioni, perché quelli sono quelli più presi di mira. La Schlein è di origini askenazite, è bisessuale dichiarata, beh, quello è un problema suo, diciamo, poi i gusti sessuali, a favore di ogni ambiente gender possibile, binari, non binari, A, C, Z e quant'altro, Y. È una persona che fa parte di quel pacifismo di maniera di facciata, un pacifismo di facciata profondamente ipocrita, e su questo voglio soffermarmi un pochino. Ma ho fatto questo quadro per racchiudere in sintesi una serie di caratteristiche che fanno di questa donna, presidente o presidenta con l'asterisco, proprio il perfetto prototipo dell'elite. È una donna che non è caratterizzata da alcun percorso politico, a differenza della Meloni, che io non stimo assolutamente, che però una sua strada ce l'ha, ma come ce l'aveva, che ne so, un Massimo D'Alema, per esempio, con tutti i difetti che aveva anche lui, ma come ce l'aveva Occhetto a suo modo, ma come ce l'aveva anche Renzi, in un certo qual modo, perché comunque provenivano tutti quanti da quell'ambiente un po' socialdemocratico, più democratico che sociale, diciamo, però comunque avevano un percorso. Questa qui invece è vuota completamente, cioè è proprio figlia di quel globalismo e di quel conformismo e di quella sinistra radical americana, perché sempre da lì, come hai detto tu, il problema è sempre atlantista, cioè non è che noi decidiamo in casa nostra, i modelli ce li importano, ma anche alla Meloni hanno importato il suo modello, perché una donna che nasce nel movimento sociale italiano, con tutti i difetti che aveva il movimento sociale italiano, poi piano piano fa una scalata conservatrice fino ad arrivare adesso che è palesemente diventata la continuità ideale del governo tecnico a guida Draghi di larghe intese, beh, la dice lunga. Volevo soffermarmi però su un piccolo aspetto. A proposito del pacifismo di maniera della Schlein, da ieri i giornali esultano che la Schlein è una persona che non vuole, che è a favore della pace, è a favore dell'Ucraina, è contro Putin, è contro la Russia, però non è a favore delle armi. Ma ragazzi, una persona che ha lavorato negli ambienti per Obama e Clinton può essere mai contro le armi? È logico che ci troviamo in una nuova, perdonatemi il termine cinematografico, Matrix, che serve a ridurla a controaltare a Giorgia Meloni. Come dicevi tu, donna contro donna. La Meloni sta recitando la parte, perché è costretta, di quella che invia le armi, altrimenti non so cosa gli succede. E la Schlein è quella che deve fare la pacifista, quando in realtà non lo è, perché è più legata della Meloni a determinati poteri, società filantropiche e il padre amico di Davos. Sì, sì, sì. Poliziotto buono, poliziotto cattivo, mi sembra proprio il ruolo, no? Interpretato. No, no, sono terribili. Cioè, io poi hai visto quando è stata eletta immediatamente che cosa ha dichiarato la Meloni? Immediatamente ha detto: mi aspetto un'opposizione durissima. Ma cioè, che opposizione durissima di cosa? Cioè, sembrava quasi che si stessero prendendo per il culo, ma non vicendevolmente, che ci stessero prendendo per il culo a tutti, cioè proprio di comune accordo, implicito veramente. Non lo so, non lo so, è una cosa veramente inquietante, anche perché lei, la segretarius, che cacchio, non so come definirla, del PD, rappresenta quello che rappresenta, che abbiamo appena detto, ma è appunto anche il suo retroterra che ci porta a sottolineare immediatamente questi legami con il cuore pulsante di tutto ciò che è il globalismo più sfrenato. Cioè, lì veramente, io non dico tanto che sia soltanto un burattino di per sé, è che dico proprio che rappresenta veramente la svolta, cioè la politica è morta a questo punto. Infatti ti volevo dire questa cosa. Un'altra cosa che mi ha colpita è il fatto che ho visto, non mi ricordo se in TV o non la guardo granché la TV, però magari
non mi ricordo esattamente dove l'ho visto, che comunque Occhetto ha detto che assolutamente avrebbe votato lei senza ombra di dubbio, perché era necessario una svolta, era necessario, cioè, vabbè, si sono passati la mano nella distruzione totale di quel che poteva essere il minimo collegamento con i valori tradizionali della sinistra, no? L'idea, anche lo sguardo proprio dal basso, cioè adesso è uno sguardo veramente, ti guardano dall'alto in basso più che uno sguardo dal basso verso l'altro, una guerra contro i poteri, contro l'abuso, cioè assolutamente sono diventati a loro volta, sembra di essere finita nella fattoria degli animali di Orwell, proprio totalmente, una cosa veramente inquietante. Sì, no, vabbè, ma allora io il fatto che eravamo finiti nella fattoria degli animali di Orwell l'avevo già notato ampiamente col Movimento 5 Stelle, che è stata proprio una perfetta rappresentazione dell'opera distopica del maestro Orwell. Però c'è un altro fattore. Tu giustamente hai detto che c'è stata questa, come dire, questo cambiamento, questa metamorfosi della sinistra inquietante, a dir poco inquietante, che parte secondo me però dagli anni 60, precisamente dal 68. E attenzione, io non sto dicendo che il 68 è negativo in tutto, perché sicuramente c'è stata una piccola presa di consapevolezza che è stata ingabbiata all'interno di, perdonatemi sempre il termine cinematografico, nuove matrix, gabbie ideologiche, spirituali, politiche ed economiche. Perché? Perché la sinistra, che probabilmente voleva anche rinnovarsi, no? Da realtà molto legata al concetto di proletariato, di difesa dei valori, improntata anche su manuali come quello di Marx, no? La lotta di classe, si è un po' fabianizzata, diciamo così, e a proposito di Fabian Society, un po' me ne intendo. Praticamente c'è stato il passaggio a un certo punto dalla sinistra che aveva quei valori, quindi il vecchio partito comunista, a un partito comunista che però è cominciato a diventare pian pianino il nuovo contenitore di pseudo minoranze che in realtà era già all'epoca una grossa forzatura, quindi da partito comunista diventa quasi partito radicale di massa, poi diventa negli anni 90 la socialdemocrazia, PDS, PSD, PC, 3000 partiti, la Quercia, l'Ulivo, la Margherita, la grande coalizione di centrosinistra e Occhetto e Prodi e D'Alema, tutti questi personaggioni, e la socialdemocrazia dura precisamente fino all'altro giorno, fino a domenica. Domenica, secondo me, è morta definitivamente la socialdemocrazia con l'elezione della Schlein. Difatti, all'interno del Partito Democratico già si parla di possibili decisioni, qualcun altro già se n'è andato. Sì, però non lo so, c'è qualcosa che non torna esattamente, cioè nel senso sì, sono d'accordo con te sul fatto che diciamo quel minimo di radicamento che ancora c'era, diciamo quel filone del passato, le ceneri della sinistra è definitivamente caduto, però c'è qualcosa di rivoluzionario all'interno, proprio all'interno delle fila, perché comunque è vero che nei grossi partiti cioè sempre diciamo è come se fosse un mini governo all'interno dei partiti, sappiamo bene come funzionano in un modo o in un altro, chi si è occupato di politica sa bene che ci sono le grandi correnti interne, i grandi interessi, ecco diciamo che secondo me lì si è normalizzata la questione della multinazionale come sovrastruttura allo Stato nazionale, cioè questo si è proprio globalizzato anche il partitismo italiano in questo senso, quindi diciamo dopo l'era di Berlusconi dove è stato capitalizzato bisognava passare sicuramente alla multinazionalizzazione del sistema partitico, ecco, in un certo senso, però ecco le influenze sono ancora tutte da vedere, perché secondo me hanno fatto veramente carte false per fare in modo che diciamo, il governo, quindi lo Stato nazionale, mantenesse se non altro la parvenza delle sue funzioni, la parvenza, almeno la parvenza, perché comunque, diciamoci la verità, lo Stato nazionale italiano purtroppo fin dalla Repubblica, dalla nascita della Repubblica era abbastanza risaputo che fosse
burattinato, diciamo, per certi versi, no? Le influenze già nella nascita della Repubblica stessa erano evidentissime. Vabbè, non parliamo poi dell'Unione d'Italia, questo è un altro discorso, lo faremo in un'altra occasione, però è evidente che le influenze fossero veramente tante, però ecco, un minimo di parvenza la deve mantenere, perché comunque lo Stato nazionale italiano territorialmente deve essere assolutamente sempre il trampolino che collega il Nord Europa all'Africa. Deve essere questo, può essere in tanti termini, cioè dal punto di vista migratorio, quindi delle risorse umane, da tantissimi punti di vista, però deve avere questa funzione, cioè non può farlo l'Iberia come territorio, intendo dire, non può farlo la parte balcanica dove c'è la Turchia che sta lì a guardare, deve fare l'Italia in mezzo. E questa roba, insomma, si devono organizzare in qualche modo. Il bipartitismo all'americana doveva continuare a stare in piedi in questo senso, altrimenti tutto crolla, no? Sì, tra l'altro, vabbè, questo spiegherebbe anche tutta la funzione migratoria. È inutile parlarne in questa sede perché insomma ci vorrebbe un capitolo dedicato a parte a tutto ciò, però rientra perfettamente nel tuo discorso. E per quanto riguarda le tue ultime parole sul bipartitismo, è ciò a cui si vuole arrivare inevitabilmente, perché abbiamo parlato fino ad ora, una società italiana sempre più globalizzata, sempre più conformata ai voleri americani, di conseguenza sta portando a questo. Diciamo che fu provato già nel 2008-2009, non ricordo precisamente, con la nascita del PDL, che univa Forza Italia ad Alleanza Nazionale, ad altre piccole realtà. L'esperimento non riuscì particolarmente, non so per quale dinamica interna, poi ci fu la scissione Fini, ci fu la litigata tra Fini e Berlusconi, un sacco di scissioni interne, anche lì misteri su misteri di cui noi, come tanti altri, sappiamo ancora ben poco. La caduta di Berlusconi, il famoso colpo di stato legale a Berlusconi, così viene definito, e si vuole ritentare però di ricostituire questo bipartitismo. Giorgia Meloni era l'ultima pedina che potevano giocarsi, diciamo, in ambito ideologico. Abbiamo ancora 3 partiti di centrodestra. Forza Italia e soprattutto la Lega in questo momento hanno perso la loro identità, definitivamente. La Lega l'ha già persa tempo fa, rinunciando al federalismo, secessionismo, abbracciando la causa sovranazionale, bruciandosi al governo e riducendosi a quello che oggi rappresenta Salvini. Berlusconi ormai, seppure ne spara una giusta ogni tanto, perché di cartucce buone ogni tanto ne ha, comunque oramai è scaduto anche lui, rimaneva Giorgia Meloni. L'obiettivo qual è? Come è successo con tutti i leader, da Berlusconi a Renzi a Salvini, bruciare anche lei, e ci riusciranno, perché ci riusciranno. E a quel punto, una volta che si saranno giocati l'ultima pedina, cosa rimarrà da fare? Secondo me, creare un grosso ed unico polo, stile repubblicano conservatore a destra, e un grosso marciume progressista che non ne voglio essere elegante e non parlare troppo, a sinistra, creare questi 2 blocchi e farli scontrare tra loro con un'astensione che arriverà a livelli esagerati sul modello americano, quello che abbiamo detto precedentemente. Obiettivo finale. Sì, sono assolutamente d'accordo. Guarda, siamo ancora nello sguardo da vicino. Io volevo fare anche lo sguardo da lontano. Siamo già 3/4 d'ora che stiamo parlando, Fra. Te l'avevo detto che sarebbe stato difficile perché gli argomenti sono tanti e noi siamo fervidi. E ne approfitto anche per salutare tutte le persone che ci sono in chat. Dovete scusarmi, non ho possibilità di comunicare con voi né di leggere cosa state scrivendo perché ho problemi tecnici. Nel momento in cui vado a vedere cosa state facendo, non funziona più nulla, quindi scusatemi, oggi è così. Io e Francesco abbiamo la sfiga tecnologica, è tipo la nuvoletta di Fantozzi, è così, non ci possiamo fare niente. Ma che fattura, non lo so. Sì, infatti. Detto ciò, tornando a diciamo, una visione ancora da vicino, noi abbiamo toccato di sguincio tutta una serie di cose, no?
insomma, vabbè, a parte che mi hai fatto ridere, Berlusconi è scaduto, ci sta benissimo, cioè proprio scaduto, cioè veramente ormai niente, la data di scadenza è passata da quel dì. A proposito di questo, allora anche la cosa della morte di Maurizio Costanzo è gossip, ok? Ma è gossip relativamente, ragazzi, perché voglio dire, cioè non è che sia morto, voglio dire, il niente. Cioè, qua stanno morendo personaggioni, ragazzi, da un momento all'altro, cioè restano messi a denaro, muore lui. Cioè, qua quando muore la gente, poi cioè, ci sono i cambi di guardia, ragazzi, quindi è tutto in pieno movimento, tutto... Cosa hai notato di questa roba? Dai, che ne voglio parlare con te di questa cosa. Hai notato qualcosa di strano? Allora, io dico la verità, sarà tipico questo mio ragionamento ed è stato anche criticato da qualcuno. A me un po' è dispiaciuto della morte di Maurizio Costanzo. Ci mancherebbe, certo. No, ma non per il personaggio in sé, di cui sinceramente non mi frega niente, ma di quello che ha rappresentato. Perché comunque Maurizio Costanzo, nel bene o nel male, attraverso il Maurizio Costanzo Show, poi con sua moglie, hanno rivoluzionato il genere televisivo, più in male che in bene. Però comunque, citando il Maurizio Costanzo Show e altre poche trasmissioni, hanno, nella loro rivoluzione mediatica, comunque hanno lanciato anche dei sani messaggi. Cioè, non dimentichiamo che il pubblico del Maurizio Costanzo Show era un pubblico di intellettuali, di persone di un certo calibro. Sì, si rideva, si scherzava, ma si pensava tanto, anzi, forse si pensava più che si rideva. E Falcone e Borsellino sono stati ospiti lì, illustri attori, musicisti, cantautori, pensatori. Io l'altro giorno mi rivedevo proprio la chiacchierata con Carmelo Bene che fecero al Maurizio Costanzo Show, tra una polemica e un'altra, perché poi Bene era un attaccabrighe da paura, grande intellettuale, non mi piaceva tanto dal punto di vista attoriale, però poi quelli sono gusti. Ma anche Paolo, io ho visto anche un'altra intervista che era stata fatta a Paolo Villaggio sul personaggio di Fantozzi, su cui ci sarebbe molto da parlare, che è una maschera dell'italianità. Cioè, Ma poi lo Maurizio sapevi Costanzo che Show è Paolo stato un... Villaggio è stato scoperto da Maurizio Costanzo? Lo sapevi questo? Sì, sì, ma Maurizio Costanzo ne ha Ah. scoperti tantissimi, anche Vittorio Sgarbi. Sono tutti personaggi inventati da Maurizio Costanzo, capito? Cioè, adesso cioè, non so se avete notato la differenza tra i personaggi inventati da Maurizio Costanzo, inventati o scoperti, creati, sfumature di significato, dipende dal punto di vista in cui le si guarda le cose, però pompati in questo senso da determinate logiche rispetto ai personaggi che sono stati pompati ultimamente, cioè dalle TV in linea generale. Cioè c'è un cambio di guardia molto grosso. Bisogna stare molto attenti adesso che poi soprattutto la digitalizzazione sta prendendo il sopravvento. Cioè la morte di Maurizio Costanzo dovrebbe dispiacere un po' a tutti, perché adesso è come se fosse morto, fossimo nel Far West e fosse morto lo sceriffo di una grande città che comunque tutto sommato faceva funzionare le cose dal punto di vista della giustizia in un modo o in un altro, c'erano gli equilibri sotto controllo. Adesso muore lui, tutto cambia, bisogna stare molto attenti, Messina Denaro è stato arrestato, cioè torna al discorso qua, è molto complesso tutto quanto, cioè diciamo che i poli, i vertici, perché è sbagliato chiamarli vertici, però diciamo i poli più importanti di determinate realtà si stanno disgregando, quindi vuol dire che sarà pieno di cani sciolti, di gente che va alla conquista, cioè un periodo bello, C'è bello sempre Maria De fertile. Filippi, però, eh. Sì, sì, certo, ovviamente, questo è senza dubbio, so che comunque lui già da tempi non sospetti, gli ha passato molto da un punto di vista legale delle sue aziende, insomma, che erano polo, diciamo, della comunicazione italiana. Ma Sì, un conto è quello, un conto è il personaggio, cioè proprio Maurizio Costanzo con tutte le sue conoscenze, con tutte, sicuramente lei avrà ereditato molte cose, ma molte altre non le può ereditare. Tipo, non ma so se abbia mai avuto il numero 800 della loggia P2, per esempio, lei, non lo so, quello non lo può ereditare, quello è personale.
No, no, certo, certo. Ma diciamo magari Filippi, che inizialmente forse era partita anche con idee un po' più sane rispetto a quelle di adesso, che sono inguardabili sotto ogni punto di vista. Cioè, qui siamo proprio nel gossip oramai, ma nel gossip con la G maiuscola, anzi stampato grande, però, perché veramente siamo arrivati a livelli di degenerazione e anche di insulto, diciamo, secondo me, al quoziente Sì, sì, intellettivo del sì, sì, cittadino con le sue sì. Sì. tradizioni, amici, amici. E poi, diciamo, l'apice è stato espresso dai famosi selfie al funerale del marito, non so se hai avuto modo di C'è vedere. questa polemica su questa cosa, cioè è questo il mondo che hanno creato questo mondo, cioè io non riesco a capire né chi critica chi lo chiede, il selfie, né chi critica lei perché se l'è fatto fare, cioè non ha senso, inutile che criticate, cioè non è che perché un evento è particolarmente clamoroso, allora ci si permette di criticare col buonismo, mentre succedono tutta una serie di altre cose, sono tutti lì coi telefoni, cioè se guardiamo i profili personali delle persone raccontano ogni gesto quotidiano che compiono, le cose più importanti non esistono se non le hanno fotografate, ma sono tutti così, dal primo all'ultimo, quindi voglio dire che con che faccia ti metti a criticare questo tipo, è così, cioè, sono diventati questo atteggiamento e anzi mira di speculazione da parte appunto delle multinazionali a cui hanno lasciato ampio spazio e poi dopo si mettono a criticarli. Cioè, no, non criticare il singolo, guarda l'ampiezza del problema. Questo a me dispiace. Stessa cosa vale per Maurizio Costanzo e la sua morte. Certo che mi dispiace per il singolo, ma mi dispiace anche e soprattutto per l'ampiezza della questione. Come dire, sei contento che hanno arrestato Messina Denaro? Boh, sì, no, cosa cambia? Cioè, perché? A me cosa mi cambia che l'abbiano arrestato o meno? A me niente, a te neanche. A me non cambia niente perché è stata semplicemente una grossa messa in scena, a mio avviso, perché c'è un cambio di guardia e C'è un cambio di guardia, c'è un cambio di questo cambio guardia di guardia, generale, è generazionale, io penso questo. sì, Io ma di mi Messina preoccupa. Denaro penso questo, penso che ci sia un cambio di guardia generazionale, cioè quello se n'è andato in pensione o l'hanno mandato in pensione, questione di sfumature, tutta la questione Cospito, 41 bis, eccetera, eccetera, è tutta roba collegata a questa roba qua, eh. È tutta roba collegata a questa roba qua, cioè non c'è niente di così, diciamo, anni 70 come ci vogliono far credere, delle grosse lotte nei confronti di i giustizialisti, i garantisti, è una cazzata totale. Lì ci sono soltanto interessi specifici da parte, e sono interessi economici, eh. Quindi vuol dire che la nuova guardia della criminalità organizzata in tutte le sue sfumature e sfaccettature vuole che determinati capi se ne rimangano dove sono, devono stare tranquillamente, diciamo, nascosti, che non dicano e facciano niente di fisico, in modo che loro possano portare avanti la loro globalizzazione della criminalità. Invece gli altri sono conservatori, vogliono le cose locali, come funzionavano prima. Esatto. Basta, non si può più. C'è anche Messina Denaro che si occupa delle piccole pale eoliche come faceva 10, 20 anni fa, 30 anni fa. Adesso no, ci sono le grandi multinazionali che arrivano con le grandi pale eoliche di 200 metri. Quindi Messina Denaro deve andare ovviamente a riposo e lasciare lo spazio a chi, anziché usare la lupara, usa giacca e cravatta. Ma la vecchia No? manodopera non esiste più. La mafia che ci mostra Saviano nelle fiction o nei suoi libri non Esatto. esiste più, è un No. qualcosa che è finito a metà anni 2000, nei primi del 2000 direi. La Gomorra, la Suburra, è un qualcosa che ormai si è estinto. Noi pensiamo che la malavita oramai, e lo abbiamo visto nelle numerose inchieste che ci sono state in questi ultimi 2 o 3 anni, si è riciclata nelle case farmaceutiche, oramai si è istituzionalizzata. Messina Denaro, le lupare, le sparatorie, le vele non servono più a nulla. Oggi è cambiato completamente l'assetto italiano e l'assetto globale. Questo è il rischio. Infatti ci sono delle inchieste molto fatte bene, di cui non parla nessuno, né la controinformazione, né l'informazione ufficiale, né nessuno, per esempio sulle le mafie, le grandi mafie attualmente che sono alla manodopera, cioè prima su tutto è la mafia nigeriana, non ne parla nessuno.
le mafie dell'Est, nelle loro sfumature, che sono delle sfumature assurde, ma altro che Il Padrino e roba del genere, ci potrebbero scrivere delle cose allucinanti. Cioè le mafie che abbiamo attualmente, poi sono anche mafie orientali, per esempio, con un'altra cultura completamente diversa, anche il concetto di clan, di famiglia, sono concetti completamente diversi. Cioè qua si è globalizzata anche la criminalità, quindi di conseguenza ognuno ha il suo ruolo in questo grande gioco di risico criminale, diciamo. È diventato un completo casino, quindi tutte queste robe qua che litigano, no, il 41 bis lo vogliamo, non lo vogliamo, ma no, perché così bisogna metterli a morte, bisogna poi il populismo che esce fuori, veramente non c'è cognizione di causa minima delle cose che stanno facendo. È normale che chi ha il potere di fare le cose fa delle cagate pazzesche, è normalissimo, perché non c'è nessuno in grado di opporre resistenza in modo, diciamo, nel merito specifico di quello che stanno facendo. Cioè io, non so, tu fai una riforma che poi andrà a sbloccare tutta una serie di cose, io che ho grandi conoscenze giuridiche, faccio parte dell'opposizione, vado lì e faccio grandi casini per... Questa è roba del dopoguerra, cioè è dal dopoguerra che non le vediamo più. Già negli anni '80 avevamo smesso di vederle queste cose perché c'erano stati grandi compromessi a livello politico. Figurati adesso è tutto comandato, ci sono input che arrivano dal nord Europa, che arrivano dall'America, che arrivano dai confini liminali col grande nemico che è Putin, eccetera, eccetera. Ma cioè, ne stavo parlando l'altro giorno, in merito proprio alle elezioni regionali, che si collega perfettamente al discorso che stai facendo tu. Hai notato che sono sparite le piazze, anche in politica? sì. Sono scomparse le piazze che resistevano fino al 2019, sono sparite. Ora è tutto relegato a sterili convegni con non più di 40-50 persone in cui si fa la conferenza istituzionale, anzi feticistica istituzionale, guai a dire parole fuori posto, e tutto finisce lì. Non esistono più i palchi, non esistono più le bandiere, non esiste nemmeno più quel populismo fisico. Il populismo oramai è solo la tastiera digitale, no? Sì. Si È è assurdo. digitalizzato anche questo aspetto qua, fa tutto parte della liquidità di un mondo migliore, diciamo. Adesso il sol dell'avvenire è questo, cioè il grande progresso è quello di prendere dei mezzi e andare a colonizzare un altro pianeta. Questo è il sol dell'avvenire della sinistra mondiale, diciamo. L'ha detto il World Economic Forum, entro il 2030, mi pare, saremo sul pianeta rosso, quindi figurati. Sì, è quello, il sol dell'avvenire, quello là. Tutti pensavano a chissà quale roba romantica, uccideremmo il padrone, conquisteremo la nostra libertà. No, non era quello, cioè era sprecare ancora più risorse, sfruttare ancora di più la popolazione, come si dice, adesso diamo uno sguardo più ampio, sono già le 8, quindi passiamo dallo sguardo nazionale, abbiamo già dato tutte le premesse su quello che è, diciamo, lo sguardo più vicino, diamo uno sguardo un pochino più da lontano, ma il mondo fa schifo come a fine 800, diciamo la verità, cioè c'è la tratta degli schiavi, c'è lo sfruttamento coloniale, cioè, esattamente come fine 800, solo che la protesta, anziché essere fisica, è diventata digitale. Questo è cambiato semplicemente, cioè non abbiamo più la forza di protestare, perché non sappiamo più chi siamo, non sappiamo più fare gruppo, cioè c'è completamente destabilizzato il senso di comunità, il senso di... Cioè, non dico hanno vinto in questo senso, però effettivamente qua, cioè, sta alle nostre generazioni un attimino capire in che modo poter affrontare questa cosa anche dal punto di vista solo digitale, perché un modo ci deve essere anche dal punto di vista digitale di fare qualcosa. È più difficile. È molto più difficile, me ne rendo conto, però è anche molto più difficile farle di persona le cose, quando le persone, diciamo, ormai c'è sempre più individualismo, come fai a creare massa in questo senso? Cioè non c'è coscienza di sé, figurati se c'è una coscienza di massa. Siamo sempre più disuniti per ironia della sorte. Ma cioè, se le persone non hanno coscienza di ciò che sono, se sono uomini, qui non c'entra nulla la sessualità. Qui non c'entrano nulla i gusti sessuali, qui non c'entra nulla la discriminazione, qui non c'entra nulla l'uguaglianza.
ma se le persone non hanno coscienza di ciò che sono, se sono maschio o femmina, se sono un comodino, oppure sono un essere umano, o sono un gatto, sono una scimmia, come ci può essere coscienza di massa? Non ci può essere assolutamente. È così. Il discorso è questo. Sono d'accordo, sono assolutamente d'accordo. Diamo uno sguardo un po' più ampio. Tu mi hai detto che, guarda, io le cose che volevo dire erano soprattutto la tristezza che ho riguardo appunto tratta degli schiavi e queste cose. Sai benissimo che io sono sempre dalla parte della terra, quindi dalla parte degli indigeni. Cioè quello che arriva, che sta arrivando attualmente dal punto di vista delle popolazioni indigene, è che innanzitutto politicamente corretto per loro non vale, cioè popoli primitivi, popoli all'età della pietra, cioè veramente già come li appellano a livello mondiale è vergognoso, tipo, cioè neanche le istituzioni, pochissime istituzioni si danno un po' di contegno riguardo a queste popolazioni. Di fatto sono la palla al piede e la spina nel fianco di tutti diciamo di tutte le polarizzazioni, perché sinistra e destra non li sopportano, uno che sia perché vuole il progresso e quindi loro sono disevoluti e quindi non vanno bene, vuoi che sia perché c'è il vecchio concetto unionista e imperialista dove tu se stai sotto di me devi stare sotto di me, che è quello della destra, tra virgolette. In ogni caso sono la spina nel fianco di chiunque, quindi li ammazzano, poi ogni tanto ne mettono uno di loro a far finta che li sta aiutando, se lo comprano, tutto, cioè continuamente questa roba volgare e schifosa. E la cosa peggiore che emerge in questa cosa è il fenomeno del land grabbing, che è sempre peggiore, cioè il land grabbing è questo fenomeno che è stato identificato non lo so, guarda, da quando ha preso piede la globalizzazione sempre di più, non so quando esattamente abbiano definito il nome land grabbing, però parliamo oltre gli anni 2000, ed è quel fenomeno per cui c'è un continuo rubare alla terra, ok? Cioè c'è proprio un sistema ben organizzato e ben strutturato affinché all'interno dei territori si rubi la terra a chi cerca di gestirla in autonomia. Questo è. Fenomeni di land grabbing li vediamo nei cosiddetti paesi in via di sviluppo, quindi sicuramente Africa, sicuramente Sud America, sicuramente tantissime zone dell'Oriente, eccetera, però le possiamo vedere anche all'interno di stati nazionali. Cioè, non so, per esempio, la xylella in Puglia è un fenomeno di land grabbing, la questione dell'eolico di tutta un'altra serie di cose. In Sardegna è una questione di land grabbing, non so, l'agricoltura folle di certe località della Spagna è una questione di land grabbing, cioè ne possiamo parlare tranquillamente per tantissimi luoghi della terra. E questo è, cioè, ci stanno rubando la terra da sotto i piedi. Questo è quello che arriva in generale dalla mia visione del mondo. Ecco. Anche lì dove questo fenomeno, che non conoscevo questo nome tecnico, però ho capito perfettamente di ciò che parli, è lì dove ci sono continuamente delle interferenze anche di geoingegneria, se vogliamo dirla tutta. Sì, lì è una questione complicata, Francia, perché allora, il land grabbing infatti è un fenomeno molto complesso, non è assolutamente accettato da un punto di vista generale, però diciamo che il tipo di protesta rimane sempre molto valida a chiunque la si ponga, perché di fatto c'è una perdita della terra, cioè nel senso è una questione molto tangibile, che a un certo punto quelle terre non possono più essere utilizzate dalle persone che ci abitavano, quindi parliamo di espropri, parliamo di spopolamenti, parliamo di intere persone che devono emigrare, cioè all'interno anche dell'Occidente, non stiamo parlando di persone che disperate dal sud del mondo devono trovare un luogo dove sopravvivere, stiamo parlando di persone che in teoria sono sotto uno Stato nazionale, che fa parte dell'Europa, quindi voglio dire, questo è un fatto tangibile che o ignori o comunque cioè non puoi dire che stanno dicendo cazzate queste persone che si mettono a fare queste proteste. Mentre questi altri discorsi qua, ingegneria, tutta una serie di fenomeni, sono stati etichettati tutti con una grande palla come complottismi,
e finisce là. Quindi c'è le lotte per le servitù militari, per tutta una grande palla dove insomma c'è soprattutto Sono state complottismo di base. stereotipate anche, ecco, diciamo così, però io penso che abbiano un certo senso per persone che amano approfondire e amano interessarsi del fenomeno, Assolutamente, assolutamente. perché Il poi problema è che non possono essere divulgate con tranquillità. Prima di tutto che ci sono i cani chiamati da bunker che sono sempre là a dire no, stai dicendo no, tu studia, cioè tipo Sgarbi che dice capra, capra, capra. I debunker fanno così e ti dicono studia, studia, hai la laurea, studia, studia. Cioè, analfabeta, analfabeta, e basta. Cioè, non si può parlare con questa gente perché ovviamente non è talebani solo... del pensiero unico. Esatto, esattamente. Quindi è molto complesso portare avanti questo tipo di discorso. Cioè, io me ne guardo bene, sinceramente, nel senso che sono discorsi che posso fare tranquillamente con persone con cui ho ampio respiro logico e di vario tipo, ma in linea generale fare divulgazione in questo senso è schierarsi verso una spinta, diciamo, mondiale piuttosto che un'altra, perché io penso che la polarizzazione del pensiero unico e del pensiero alternativo sia comunque manipolata in un modo o in un altro. Io la penso così, quindi preferisco non dare energia a quel tipo di cose, ma semplicemente ragionare su me stessa e fare un lavoro. È sempre stato così. Quando, ogni volta che c'è quella che, oramai è un termine abusato, quello di presa di consapevolezza, perché a volte lo usano anche persone che non hanno ben capito cosa significa. Risvegliato, stai dicendo risvegliato. No, parlo proprio di presa di consapevolezza. Oggi le Lo persone so. parlano di consapevolezza, di risveglio spirituale, quando evidentemente ci hanno capito un po' poco. E anche qui c'è sempre un po' la mano della New Age e di altre situazioni un po' Che fa particolari. parte della stessa roba, capito? Fa tutto parte della stessa roba. Esatto. Gli alieni che sparano Ora per gli alieni aria, abbiamo. cioè fa tutta parte della stessa roba. Cioè l'idea è comunque quella di massificare, massificare, massificare sempre di più. Cioè mentre persone come me e come te cercano di decentralizzare in modo che, insomma, la gestione dei territori, delle idee, delle persone del vivere, non del sopravvivere, sia qualcosa di più armonico, ci sono persone che continuano a centralizzare sempre di più perché sennò gli sfuggono al controllo. Il controllo di qual è la loro mira fondamentalmente, quello di scegliere il destino dell'umanità. Cioè questi stanno scegliendo se vogliono, se possono andare sul pianeta rosso, sì o no. Adesso l'ha detto l'UEF, però nel frattempo sotto si scanneranno perché c'è gente che invece vuole portare avanti la transizione ecologica qua, e c'è quello che sono così, cioè quelli si stanno scannando sulle nostre Ma spalle. qualunque anche giusta causa può essere utilizzata contro di noi e può diventare una gabbia. Se noi pensiamo, per esempio, che in un certo senso la rivoluzione gandhiana oggi è diventata un po' una nuova gabbia per far sentire le persone parte di un progetto spirituale e di una rivoluzione stando seduti a casa propria senza fare nulla, secondo me quella è un po' una gabbia. Nel senso, oggi si tende troppo ad abusare di parole dette in un preciso contesto storico da maestri spirituali, da precise personalità, che però non c'entrano nulla col mondo di oggi e con la situazione che noi viviamo. Io faccio sempre un esempio, permettimi questa piccola parentesi. Nel momento in cui le persone hanno preso consapevolezza che il vecchio modello, no, di religione cattolica, un po' bacchettona, legata alle vecchie case monarchiche, non andava più bene, i giovani in quel momento rimettono in discussione tutto e arriviamo, tra tanti eventi storici, al famoso 68. Perché c'è il 68? Perché i giovani hanno rimesso in discussione un po' il patriarcato, un po' la vecchia visione, però c'è un problema. Dal 68 che nasce il femminismo, giusto, il movimento hippie con principi sani al principio, una serie, i diritti delle minoranze, tutto giustissimo, ma tutto questo viene usato contro lo stesso popolo a un certo punto, perché si crea una sorta di gabbia ideologica, spirituale, che li frega una seconda volta e quindi siamo passati si era aperta la prima matriosca, ma dentro ce n'era un'altra, il sistema delle matriosche, no?
E quindi a quel punto si era passati semplicemente dal Papa, dal monarca di turno, dal santone di turno al santone di matrice, diciamo, New Age orientale, alla Sai Baba. Quindi non è che era cambiato chissà cosa alla fine dei conti. Non è che era cambiato. Quindi qualsiasi cosa, anche la più genuina, può essere usata contro di noi. Sono assolutamente d'accordo in questo senso. Io non dico che il male del mondo moderno si annidi tutto nel 68, però è vero che lì c'è stata una grossa sperimentazione di massa su queste dinamiche sociali. Lì nasce la sociologia delle comunicazioni di massa, cioè c'è un vero utilizzo specifico delle televisioni, delle telecomunicazioni. Cioè, diciamo che quello è il nocciolo e l'origine di tutta una serie di questioni che poi stiamo affrontando nel merito in questo decennio, però è così. Facciamo un ultimo cenno alla guerra, cosa dici? Dai, ci manca questa bellezza, quest'ultima cosa ci manca. No, io semplicemente mi sono segnato alcune parole che ha detto la Meloni ieri, la fonte qui è il TGCOM24 che si è limitato a riportare un po' alcune parole. A fare il pappagallo, come gli piace fare i pappagalli ai giornalisti italiani, eh? Ai giornalisti italiani piace molto, diciamo, diciamo c'è un lead, un ampliamento, un background, finisce lì, diciamo, in salsa molto democristiana e conformista al potere dominante. Assolutamente. Queste le parole di Giorgia Meloni, le parole però le ha dette lei, il giornalismo naturalmente l'ha solo riportate. La Meloni rispondeva a chi la attaccava per quanto riguarda il discorso dell'invio delle armi all'Ucraina e lei ha risposto a queste critiche così: noi abbiamo già delle armi che riteniamo oggi fortunatamente di non dover utilizzare, quindi non c'è niente che stiamo togliendo agli italiani per allontanare una guerra che potrebbe riguardare anche gli italiani. Ora, perché questa guerra potrebbe riguardare anche gli italiani è un mistero, come un mistero perché abbiamo delle armi che non utilizziamo. Ne ho parlato anche con Fulvio Grimaldi di questa cosa, oggi ci siamo fatti 4 risate e io sono allibito perché sinceramente la Meloni con quest'ultima frase ha confermato perfettamente a 360 gradi il suo essere genuflessa completamente alle logiche americane ed atlantiste, né più né meno, perché stiamo parlando della stessa persona che fino a qualche anno fa si batteva per i diritti della Crimea, sui referendum in Crimea, contro i danni alle popolazioni del Donbass, contro le sanzioni alla Russia, e oggi la ritroviamo che abbraccia Zelensky, bacia Biden, non so cosa altro possa fare, preferisco non saperlo. No, anche perché tu sei maschilista, altrimenti se lo dici, quindi stai attento a quello che dici. No, non dico niente, per carità. Perché ci mancherebbe altro. No, vabbè, ascolta, ci sono questi 2 elementi di questa dichiarazione che mi lasciano parecchio perplessa. Appunto, uno, perché questa guerra dovrebbe interessare l'Italia? Perché l'Italia è il burattino della NATO. Cioè è una Polonia americana. Esattamente. Quindi questa c'è la risposta ed è palese. E l'altro è perché abbiamo delle armi e non le usiamo? Per la stessa risposta di prima, cioè è così. Deposito armi, colonia, cioè quello è per forza. Cioè, ma si vede proprio anche veramente quando ci sono gli incontri tra i capi di Stato degli Stati nazionali europei. Cioè, a parte che l'Italia ha sempre fatto, cioè forse dai tempi di Andreotti che non fa un po' di figura decente all'interno di questi contesti, e ho detto tutto, ma anche a questo giro diciamo che l'Italia è sempre la ruota del carro, e lei lì che sgomita per cercare di... Sembra che sia una questione semplicemente sua personale come politico, invece no, è una questione proprio di ruolo istituzionale all'interno di tutto il baraccone europeo e mondiale. Cioè, l'Italia è un luogo dove sperimentare delle cose, provare... Cioè, di fatto le multinazionali vengono qui in questa parte del Mediterraneo a testare i loro prodotti, punto, di qualunque prodotto si tratti, dalle prodotti digitali a quelli... Noi non possiamo le esportare armi. niente però, noi niente, solo loro possono esportare. Esattamente.
Ma Un po' comunque senti, Fra, te lo dico sinceramente, un po' gli italiani mi viene da dire, ah, benvenuti nel club, perché la Sardegna da molto che fa questa cosa, veramente da molto, da molto. Quindi mi verrebbe da dire all'Italia, come Stato nazionale, benvenuta nel club, di essere colonia di qualcun altro. Noi siamo la colonia della colonia, non so chi sta peggio, quindi preferisco stare zitta, insomma, facciamo finta vista che... in quest'ottica è così, vista in quest'ottica. Comunque riguardo alle armi, è dagli anni 70 che noi abbiamo le basi Gladio. Vedi, è un po' come l'Ucraina la situazione italiana, solo che in Italia negli anni di piombo funzionava così. Avevamo le basi Gladio con le armi fornite dalla NATO, e queste armi fornite dalla NATO, dal potere americano, le utilizzavano gruppi estremisti, in particolare di estrema destra, bisogna dire, da Ordine Nuovo e così via, che venivano usati in funzione anticomunista e per la strategia della tensione che serviva per stabilire determinate dinamiche e tenere in bilico un popolo su certe questioni. E in Ucraina, in Ucraina è andata un po' peggio la storia, però vedi come si ripetono determinate dinamiche, gruppi estremisti come Ma è la Pravisetto, questione del territorio di confine. Come dicevo prima, diciamo, questa parte del Mediterraneo è proprio un ponte. Allora, la Sardegna è una portaerei nel mezzo del Mediterraneo, cioè secondo quella logica, ovviamente. Stessa cosa per la Corsica, però dallo sguardo contrario, diciamo. Mentre invece la penisola italiana è proprio una passerella, quindi come l'Ucraina lo è, diciamo, zona cuscinetto, da quella parte noi in questo senso lo siamo verso l'Africa, ma anche verso il Medio Oriente, eccetera, eccetera. Cioè è normale che sia questo tipo di ruolo. Cioè io non torniamo comprendo come... all'origine del discorso. Sì, non comprendo come sia possibile che, insomma, le persone non si rendano conto di queste dinamiche, ma semplicemente studiando anche la storia nei testi di scuola, che voglio dire, non è che siano così precisi e così puliti, perché tendenzialmente sono propagandati e pieni di imprecisioni, però riesci a capirla lo stesso, perché sostanzialmente quello che ti arriva è questo, che ci sono una serie di interessi e di influenza da tempo in memoria proprio per diciamo, il ruolo strategico anche geografico. Certo. E insomma, Fra, siamo fregati. Niente, tu che sei più giovane di me, come vedi il futuro? Bella domanda. La risposta non saprei dirla, potrei dire non lo so, però un piccolissimo spiraglio di luce forse c'è. Cioè, non è che voglio essere quello che trova per forza lo spiraglio di luce, la luce in fondo al tunnel, ognuno la chiami come vuole. Però io ho notato che c'è stato comunque un indebolimento di determinate logiche globaliste, come vogliamo chiamarle, anche il fatto che la gente non vada più a votare, no? Comunque rappresenta un piccolo segnale. Le persone sono stanche, le persone sono, la maggior parte forse sono anche rassegnate, attenzione, però nella storia c'è sempre quel piccolo zoccolo duro che comunque riesce a cambiare, riesce a cambiare il corso degli eventi. E i pazzi, solo i pazzi cambiano la storia. Ebbene, io devo ammettere che quando andavo in tutte, e vado tuttora in tutte le piazze che si oppongono a tutte le logiche dominanti, le persone più strane della società, tra cui probabilmente anche il sottoscritto e persone ancora più strane di lui, sono quelle che si battono per dei principi di una società quantomeno più sana. E allora io dico, è vero, sono i pazzi che cambiano la storia. E forse il mondo, il nuovo mondo, se così si può dire, ricomincerà proprio da quei pochi pazzi che si sono opposti, faccio questa piccola metafora, anche questa molto abusata, come Davide fece contro Golia. Cioè un uomo piccolo che con una fionda riuscì a colpire sulla fronte il gigante e a scovare il punto debole e ad annientarlo, vincendo quella battaglia. Quindi secondo me ci sarà inevitabilmente un periodo migliore, ma non ci saranno tutti in questo periodo migliore. Non ci saranno, ci saranno, se pochi non lo so, ma non tantissimi,
che cercheranno di ricostruire quello che sarà inevitabilmente un nuovo mondo. Il vecchio mondo è finito, attenzione. Adesso si gioca la partita per il nuovo mondo, e il nuovo mondo, ci sono due ipotesi di nuovo mondo. Uno che è quello che potremmo ricostruire noi, di cui non sappiamo nulla, ma sappiamo che sarà meglio sicuramente di quello che vuole costruire l'elite, fatto di transumanesimo, controllo sociale maniacale, e chi più ne ha più ne metta, è una serie di distopie che non sto qui a elencare. Io spero che vinceremo noi, e credo che in un qualche modo, anche qualora loro dovessero avere la meglio, noi comunque avremo il nostro spazio e avremo la nostra possibilità. Sì, la penso anch'io come te, anche se il mio ottimismo è più per forza di cose, cioè nel senso che sono sempre più realista, man mano che vado avanti con gli anni, sono sempre più realista, e il mio ottimismo non dico che sia una posa, ma è una scelta volontaria. Cioè, voglio essere ottimista anche perché ho fatto dei figli in questo pianeta e non me lo posso permettere di non essere ottimista, cioè non posso presentare a loro veramente l'atto terribile della medaglia. Vorrei far vedere che esiste, insomma, che esiste anche un aspetto in cui gli esseri umani, se combattono per ciò in cui credono, forse almeno una nicchia riescono a strapparla, diciamo, a questa oscurità generale. Quindi sì, in questo senso sono abbastanza ottimista anch'io. Quello che non ho capito però, se tu stai aspettando l'Apocalisse, o se pensi che l'Apocalisse ci sia già stata, o se, cosa pensi in questo senso? Allora, io non credo che l'Apocalisse ci sia già stata, io credo che debba ancora arrivare di fatto. Però io dico che l'Apocalisse per me non significa distruzione totale del tutto, ma significa una distruzione di una parte, anzi di una grossa parte delle cose che ci circondano, ma da quella distruzione sopravviverà una piccola parte che comunque ricostruirà il tutto. Sì, anche io penso che non abbiamo ancora abbastanza toccato il fondo da avere veramente coscienza del nostro ruolo sul pianeta. Caro Francesco, ti ringrazio, sono le 8:20, io ti ringrazio, veramente è stato bellissimo fare questa chiacchierata con te, Grazie a veramente te, grazie a te. sempre molto, molto bello affrontare questi discorsi con te. Infatti in questi giorni abbiamo evitato di sentirci in modo da non tirare fuori troppa roba da poterne dire anche in live, insomma, altrimenti esauriamo tutto in conversazioni private. Esatto. Quindi grazie di cuore per aver partecipato. Per nuovi, diciamo, sguardi verso l'attualità, mi raccomando, fatti trovare pronto se ti fa piacere. Assolutamente. A me farebbe piacerissimo riaverti qui con noi. Ringrazio chi ci sta seguendo insomma nella live, chi ha scritto in chat. Vi chiedo scusa per questi problemi tecnici, ma Fan e Tozzi ovviamente hanno la loro nuvoletta di sfiga tecnologica. Noi siamo così, prendeteci per quello che siamo. Un grazie profondo a tutti, un abbraccio e un buon ASB.